Ciao a tutti! Con questo video voglio presentare una poesia di Charles Bukowski per Jane, con tutto l'amore che avevo, che non era abbastanza. Prima della poesia, però, iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. E veniamo alla poesia di Bukowski per Jane. Raccolgo la gonna, raccolgo le perline scintillanti nere, questa cosa che una volta si muoveva attorno alla carne. E do del bugiardo a Dio, dico che qualsiasi cosa che si muoveva così o sapeva il mio nome, non avrebbe mai dovuto morire, nel senso comune di morire. E raccolgo il suo bel vestito, tutta la sua bellezza andata. E parlo a tutti gli dèi, dèi ebraici, dèi cristiani, frammenti di cose che lampeggiano. Idoli, pillole, pane, metri, rischi, resa consapevole, ratti nel sugo di due quasi impazziti, senza possibilità. La conoscenza del colibri, la possibilità del colibri. Mi appoggio a questo, mi appoggio a tutto questo e riconosco il suo vestito sul mio braccio, ma loro non me la ridaranno indietro. Molto bella questa poesia sulla morte e sul senso della vita, sulla vita effimera di Bukowski. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale e iscriviti al mio nuovo canale, Tricità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!